Musica Si risvegliarono in un paradisiaco Goofy Goober Ehi, aspetta un momento Ehi, è il Goofy Goober Patrick, c'è Goofy Goober in persona Oddio Oddio, ma c'è, è spoggio quando ubriaco quello Di distracco di Goofy Goober È solo un sogno, non perdiamo tempo Andiamo avanti Corsa al gelato Solo Goofy Goober conosce la strada per Gooberlandia No, ti prego Cos'è sta roba Allora, ho capito cosa sta succedendo, però Dio mio Ragazzi, Goofy Goober conosce la strada per il parco divertimento Seguitelo e non perdetelo Questo è il momento in cui SpongeBob e Patrick vengono essiccati Praticamente stanno per morire Gli cade la lacrima e li fa ritornare normali Per non far vedere la scena in cui i crepano Hanno fatto sta cosa Stanno sognando Ma perché? Tranquilla, Mindy Non ci può scappare Eh certo, come no? Non lasceremo che ci sfuga Sì, come no? Se si allontana troppo dovrete ricominciare Chiaramente E vai Allora, prima di tutto Ok, ora che abbiamo salvato Possiamo andare Dai, vai, vai Eh, lo stai perdendo Non sono neanche partito Ah, cavolo E nos, mi sa che In questo livello Ci servirà eccome Quindi Cerchiamo di prenderne almeno un paio Stiamo volando Ecco fatto Che poi ovviamente è un sogno Eh, per carità Ma come fa uno Su un cacchio di monociclo Da andare a sta velocità? E guarda Lo sapevo Che lo prendevo in pieno Ok, ce l'abbiamo fatta Mi ricorda un po' Gardaland Questa zona La zona dove Quello è sicuramente Un passaggio segreto Dicevo La zona dove Dove vai col trattore Nella fattoria Ecco qua Aiuto, aiuto, aiuto Tokyo Drift Ecco, infatti Apparì da qua Sicuro Perché ho visto il forziere Sicuramente 100% Devi passare da lì Per prenderlo In quella zona In cui vi ho detto Che c'è un passaggio segreto Ah, c'è la giostra D'acqua pure Ok No Ok Perfetto Dobbiamo fare attenzione Alle palline Ecco qui Io cerco di prendere Le curve Il più stretto possibile Ecco appunto Neanche ho finito la frase Eccoci qui Secondo giro Sarà diverso dal primo? Lo scopriremo Tra poco Anche quello È probabile Che sia un passaggio segreto Guarda Lo sapevo Non lo stiamo perdendo Non lo stiamo perdendo Ecco Vai Perfetto Meno male Che era la strada C'è nel senso Meno male Che era giusta Sono andato proprio dritto Senza neanche pensarci Io Ok Ti prego Non andare troppo veloce Qua è dove eravamo Poco fa Bastone Cacchio di gelato Di nuovo È la stessa identica curva Ho Ho preso malissimo No Sarei stato tentato Di entrarci Ero tentato Ero tentato Ma Ho preferito Seguire lui Che non si sa mai Non abbiamo preso neanche troppi bilanceri Sto Sto livello Ecco qua Mi chiedo Probabile adesso al terzo giro Saliremo Sulla cosa d'acqua Mi stavo chiedendo Quando è che ci saremmo saliti Ok Beh Ahia E lo sapevo Nel momento esatto In cui l'ho vista Sapevo che mi avrebbe preso Ecco qui Qua cerchiamo di prenderla Un po' meno larga Ecco appunto Sì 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 Gli sto dietro Tranquillo Tranquillo Ok Terzo giro Come faccio a sapere Che sarebbe stato l'ultimo Era abbastanza palese Ok Vai un po' più Ah non ce la faccio Vero? No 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 Non ce la faccio Ce la faccio Ce la faccio Bravo Ecco uscì qui Mettiamoci già in posizione Bravissimo E ora Dove gireremo? Che poi questa è la scusa Eh lo sapevo È la scusa Perfetta del gioco Per farti utilizzare la macchina Dopo che Se l'ho già magnata Quindi dai L'hanno giustificato Perlomeno Un po' ci ho sperato Che andavamo di lì Eh Un pello ci avevo sperato Però per fortuna Ci siamo fatti sto livello Senza neanche morire Quindi Non mi preoccupo Ecco qui abbiamo Nove nos Ecco Adesso lo usiamo Dopo la curva Ah Vabbè Allora Uno ce l'ho azzeccato Due Particolari Eh Wow Cavolo No no Ti prego È difficile guidare Che sull'acqua Scuscia Ti prego Dov'è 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 L'ho preso Perfetto Ok No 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 Non lo stiamo perdendo Però è stato difficile guidare Sull'acqua Ammetto che poteva essere problematico Spongebob Ecco il vostro premio Ha detto prima il mio nome Deve D Villare Ma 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 Grazie a tutti.